Pace, shalom a tutti. Già è tardi, un po' tardi, però è bello il cielo. Amen. Pace di Gesù Cristo a tutti voi. Che il Signore ti aiuti a capire la sua parola. Dio Padre, Figlio e Spirito Santo ti aiuta a capire la sua parola. Amen. Siamo nel libro degli Atti degli Apostoli. È meraviglioso questo libro. Ogni chiesa ha bisogno di conoscere Atti degli Apostoli, perché è cambiato molto. Le chiese in quest'epoca stanno molto cambiate, e poi dobbiamo sempre leggere il libro di Atti degli Apostoli. Non è appena per le persone fanno studi, dibattiti, studio e così, ma è per leggere e guardare com'era la chiesa. E le persone studiano tanto, ma non vivono quello che è scritto. Basta leggere Atti degli Apostoli, e che Dio ti aiuta a capire, a obbedire, a vivere una vita cristiana come quella, una bella vita cristiana, quella del primo secolo. È meraviglioso. E allora leggiamo qui, comincia così. Qui è quando Gesù ha promesso che c'era il battesimo con il Santo Spirito. Gesù ha promesso. Amen? E ci sono alcune chiese che non credono. E cosa posso fare? Io credo. Leggi pure la Bibbia. Non sia prigioniero di una dottrina di ABC. Leggi. Grazie a Dio oggi abbiamo la nuova alleanza per leggere in mano. Grazie a Dio. Io vado in chiesa di domenica, quelli che il pastore legge. Ok. Non, tu devi leggere la Bibbia ogni giorno a casa. Vuoi sapere com'è la dottrina cristiana? Leggete le lettere degli Apostoli, Vangelo di Gesù, Atti degli Apostoli, come ha cominciato la Chiesa, lo Santo Spirito. È molto importante. Una chiesa senza lo Santo Spirito non è chiesa. Per essere chiesa di Gesù ha bisogno di avere lo Santo Spirito. Andiamo a leggere. Mentre il giorno di Pentecoste stava per finire, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Dopo Gesù è andato al cielo, ha detto: rimanete tutti insieme in quella casa a Gerusalemme. Stava a Gerusalemme una casa chiusa, con le porte chiuse, perché i loro discepoli avevano paura. Ricorda che Pietro è provato ad andare lì dove ha preso Gesù e ha avuto paura. E poi quando Gesù sale al cielo,
tu rimani prigioniero in quella casa da Gerusalemme e doveva aspettare lo Santo Spirito. Noi bisogniamo del Santo Spirito per predicare la parola di Gesù Cristo. Amen, glória a Dio, che lo Spirito Santo apre la tua mente e la mia, per quando noi leggiamo la Bibbia, possiamo capire quello che leggiamo. Basta leggere la Bibbia con fede in Gesù, nello Spirito Santo, che allora sai cosa está scritto, per la gloria di Dio. E poi Gesù ha parlato a loro. Giovanni ha battezzato con acqua, ma io vi battizzo con lo Spirito Santo. Ci sono molti credenti che appena è battezzato con l'acqua, ma non con lo Spirito Santo, ma bisogniamo dello Spirito Santo. E loro erano tutti in quella casa, mentre il giorno di Pentecoste è una festa ebraica che c'è, che anche si chiama Shavuot, che è 7 settimane, quella festa Shavuot è ebraico questo nome, Shavuot, che è una festa di 7 settimane, e quella era la festa che noi cristiani conosciamo come Pentecoste. Mentre il giorno di Pentecoste stava per finire, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo, quella casa a Gerusalemme, dove Gesù ha detto di rimanere. Ma non era appena i 12 apostoli, anche aveva le donne, altre persone, tutto, c'era 120 persone. Venne all'improvviso dal cielo un rombo, come di vento che si abbatte, gargalhando, e riempì tutta la casa dove si trovavano. Amen. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. Qui si dice lingue come di fuoco. Di solito le lingue di fuoco sali, ma quella scendeva, quella lingua di fuoco scendeva dal cielo. Amen. E si posarono su ciascuno di loro, quelle 120 persone di Gesù che era lì. Amen. E essi furono tutti pieni di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, come lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. E qui, amen, gloria a Dio, alleluia. Qui, chi non ha il dono di parlare le lingue strane mai capirà questa lingua. Mai. Ci sono molte persone che vogliono spiegare cosa è questa lingua, ma se non c'è il battesimo nello Spirito Santo, non capiscono. Ci sono quelli maestro della Bibbia che non credono nel battesimo del Santo Spirito e vuole spiegare
cos'è questa lingua di Atti degli Apostoli, Atti 2. Non sa spiegare, non sa. Perché per capire la lingua che la Bibbia dice, questa lingua che la Bibbia dice, deve avere il battesimo del Santo Spirito. Amen, glória a Dio, alleluia. E poi, prima è venuto quella lingua di fuoco, è stato insieme ognuno che era presente lì. E essi furono tutti pieni di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, come lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Era lo Spirito che dava, era una lingua che lo Spirito dava, non era imparare inglese, tedesco e altri, neanche mesmo imparare ebraico. No, questa era una lingua che lo Spirito Santo dava, quelli che credeva in Gesù Cristo. Fino oggi puoi ricevere. Si trovavano allora in Gerusalemme giudei osservanti di ogni nazione che è sotto il cielo. Ogni nazione che era sotto il cielo in quell'epoca, da 2000 anni fa, andava da Gerusalemme per la festa di Pentecoste. Venuto quel fragore, la folla si radunò e rimase sbigottita, perché ciascuno li sentiva parlare la propria lingua. Era più di 15 nazioni diverse, con lingue diverse, che era lì davanti a quella casa, e ognuno capiva cosa quelli seguaci di Gesù parlava. Perché? Perché Dio ha aperto la mente di quelle persone per capire. Fino oggi ci sono quelli che capiscono, ma deve avere il dono per capire la cosa dice nella lingua strana, nella lingua del Spirito Santo. Si dice lingua di angeli, dell'angelo, si dice dello Spirito Santo, si dice strana, ma deve avere il dono per capire. Ma lì loro capivano. Perché? Perché Dio ha aperto la mente per capire. E disse, venuto quel fragore, la folla si radunò e rimase sbigottita, perché ciascuno li sentiva parlare la propria lingua. Guarda quante persone che erano diverse, che non capivano la lingua aramaica. Qui dice, erano stupefatti e fuori di sé per lo stupore. Dicevano, costoro che parlano non sono forse tutti Galilei? E come che li sentiamo ciascuno parlare la nostra lingua nativa. E quelle persone che diceva questo non era della Galilea, non era di Gerusalemme, non, erano persone di lingua greca, lingua
árabe, língua latina, ok? E qui dice, è come che li sentiamo ciascuno parlare la nostra lingua nativa. Siamo parti, le persone di quel luogo che si chiamava Parti, Medi, Elamiti e abitanti della Mesopotamia, della Giudea, della Cappadocia, del Ponto e dell'Asia, della Frigia e della Panfilia, dell'Egitto e della parte della Libia vicino a Cirene, stranieri di Roma, anche di Roma c'era, ebrei e proseliti, ebrei quelli che nato del discendência di Giacobbe, che aveva il nome Israele. Questi sono gli ebrei. E proseliti, quelli che era popolo di altri popolo che si converteva, non lo so se c'è questa parola, all'ebraismo. Questo era proseliti. Cretesi era anche un luogo diverso. Cretesi e arabi, anche arabi, e lì udiamo annunciare nella nostra lingua le grandi opere di Dio. Amen, amen, amen. Tutti erano stupiti e perplessi, chiedendosi un all'altro: che significa questo? Altri invece li deridevano e dicevano: sì, sono ubriacati di mosto che è vino. Alcuni, sempre ci sono quelli che credono e quelli che non credono. Tutti erano stupiti e perplessi, chiedendosi un all'altro: che significa questo? Ma c'era quegli altri che, sai quelle persone che non sa niente e parla quelli che non sa, giudica senza sapere cos'è. Altri invece li deridevano e dicevano: sì, sono ubriacati di mosto o di vino. E finiamo qui. Ci sono queste persone che fino ad oggi, persone in chiesa, anche in chiesa, qualunque chiesa, ci sono anche oggi, in qualunque chiesa, ci sono delle persone che non capiscono il dono spirituale, quello che è spirituale, alcuni pensano: ah, ma questo è buono, io vorrei. Altri dicono: no, sembra un ubriaco. È così la vita. Ma noi che conosciamo la parola di Gesù Cristo, noi che conosciamo quello che Dio ha fatto attraverso gli apostoli, noi crediamo, noi vogliamo e dobbiamo sempre volere di più. E vi lascio qui, alla prossima, che Dio vi benedica con la salute, con la pace e con la prosperità
nella tua vita. Nel nome di Gesù Cristo, che Dio vi benedica, a voi e a me. E prendete la Bibbia, leggete i libri degli Apostoli per sapere com'era la prima Chiesa. Basta prendere la Bibbia e leggere, perché oggi abbiamo la Bibbia. In quell'epoca loro non avevano, ma oggi abbiamo. Allora dobbiamo leggere, perché ci sono molte false dottrine, perché ognuno viene a spiegare la Bibbia di un modo diverso, ma tu devi prendere e leggere e chiedere a Dio. Se non capisci, chiede a Dio per capire. E vi lascio aqui alla prossima. E pace, shalom. Dio vi benedica.